Sandro, sai che sei proprio bravo? Va bene così? Altro che, va benissimo, adesso però risciacquami per favore. Sandrino, ma dove la stai versando? Scusa, ero un po'... Si può? Un momento papà, ho quasi finito. Non ti preoccupare, fai pure con comodo, tanto io non ho premura. Bravo, bravo, mi felicito. Hai un avvenire come coiffure pour d'âme. Complimenti. Congratulazioni. Ma papà! Grazie Sandrino, sei un tesoro. Niente. Che dici, si vedono? Cosa? I peli. No. I sole lascheriti, però ci sono. Senti qua. Devo fare la ceretta, altrimenti chi lo sente, Renzo?